L'água é o gorbo. Um corvo se strappellà un pezzo di salciccia, trou, rumigando a romanzo di Caldaniccia. Peso che beberò un'acqua che se l'ampannando un montonello, suppisendo lì le griffe scappa un capitello. Non c'è male di suo corvo, qui c'è sto maghiccia. Un montone altro che la mia salciccia. Se l'acqua può pisare un animale da manto, non c'è nessuna ragione con ne via altrettanto. Spari l'ale, si faccia un volplanè. Avanti l'ampassa addosso, contava i montoni scegliendo il più grosso. Era quello un tintinnaggio di utaiolo, se ne pascia solo solo. Un corvo si versia, si lampa un picchè andando il montone, pone le grinfie in quello pilone. Qui cominciò il cinema. Il corvo sbattolava, il montone fuggendo si scozzolava, l'agello faceva l'elicottero che voleva sollevare, l'altro ruppiava per fare l'intà, e pecore e montone a dipenze scappavano tutti i sensi. Il chioso del nostro paesano era diventato un rodeo americano. Il corvo forzava la pantomina, ma quello peso era altro che il cace di zia Carolina. Quando il pastore corse l'anguantato, non ha possuto l'intacchi l'angarmigliato, è stato un cambiato, un disgraziato, fiato. Moralità. Un ricco è orgoglioso, l'uomo qualunque è vanitoso. Se un tuo vicino si può pagare una Mercedes, che la sia retta che tu ti sei contentato di una bicicletta.